Il buon padre spirituale Accusati figliuola Mi vergogno Niente Ti aiuto io con tutto il cuore Hai dette parolacce? A un bel signore E cosa figlia mia? Brutto garogno Hai mai rubato? Padre sì, un codogno A chi? Arzartitta Figlia, fai l'amore? Padre sì E come fai? Da un cagatore, ciarlamo E di te? Perché c'è bisogno La notte dormi sola? Padre sì C'hai pensieri cattivi? Padre, oi boh Dove tieni le mani? O qui, o lì Non ti stuzzichi? E cosa stuzzica? Lì fra le cosce Sino adesso no Ma stanotte ci voglio un po' provare Grazie a tutti Grazie a tutti.